Dopo la convincente prova della prima giornata di campionato nazionale di Serie D, ASD Castrum Favara si prepara alla trasferta di Acireale. Domenica scorsa contro l'Enna la squadra di Pietro Infantino ha dato un'ottima prova di carattere, oltre che del bel gioco. Naturalmente ha condizionato l'incontro il fatto di aver giocato in 10 uomini per oltre 50 minuti, ma i gialloblu ci sono stati in campo e questa settimana di preparazione e di allenamento è servita sicuramente per cercare di migliorare i ruoli e le posizioni. Domani ad Acireale sarà sicuramente una bella partita, anche se molto difficile, in quanto gli acesi hanno costruito la loro formazione per arrivare almeno ai play-off. Favara che recupera qualche infortunato, ritorna anche Palermo perché era squalificato per una giornata, insomma c'è tutta l'intenzione di far bene. Questa mattina l'ultimo allenamento di rifinitura per dare le ultime indicazioni al mister sulla migliore squadra da portare in campo. Ma ecco le interviste. Stiamo preparando in modo importante, vogliamo proseguire il nostro cammino di crescita e faremo di tutto per portare punti a casa. E a proposito di guardare dentro a Favara, la prima partita ha dato sicuramente delle buone indicazioni. Quale sarà il prosieguo? L'ho detto prima, noi abbiamo tracciato una strada da proseguire e su quello lavoriamo, quello della crescita, quello che è un gruppo tutto nuovo, in un mese hanno fatto passi da gigante, però c'è ancora tantissimo da lavorare. Una partita che per me è particolare, non è Acireale, per me non è una partita come le altre, però in questo momento noi dobbiamo pensare devo pensare al Castrum Favara, perché ci sono punti in palio e dobbiamo portare punti a casa e continuare a fare il nostro percorso portando punti a casa, perché credo che è un campionato difficile, un campionato che ogni partita ci saranno delle insidie. Che cosa è successo in questa settimana? Sappiamo dell'infortunio di Baglioni, non sappiamo se può giocare, sicuramente c'è il ritorno di Palermo, senza svelare naturalmente la vostra tattica, un po' di movimento forse lo vedremo? Sì, ma credo che rientrano Deiana, Palermo, no? Baglioni credo che grazie allo staff si sta provando di recuperarlo, e poi farò le mie valutazioni, anche perché, come ho detto sempre, sono partite difficili e dobbiamo essere tutti al 100%, perché c'è da correre, da lottare, un campo in erba naturale, può essere che magari può succedere che piove, diventa molto pesante, abbiamo bisogno di giocatori con gamba, giocatori che hanno forza nelle gambe, che si sono allenati, e poi io farò le valutazioni all'una con il mio staff, farò le valutazioni adeguate all'atteggiamento che dobbiamo avere in campo. Ciccio, Palermo finalmente si scende in campo, almeno non sappiamo la formazione, comunque sei tanto atteso per iniziare questo tuo percorso a Favara e in Serie D. Ti senti pronto? Sì, sicuramente non è stato bello stare fuori le prime due partite, ma adesso speriamo di fare bene. Come hai vissuto questo mesetto qui a Favara? No, mi sono trovato bene, abbiamo un gruppo importante, sono tutti ragazzi eccezionali, il mister già lo conoscevo, quindi ci sono tutte le carte in regola per fare bene. La prima partita vista dalla tribuna, che ti è sembrata? Sicuramente è stata una partita che dopo l'espulsione è stata un po' condizionata, però siamo stati bravi a non andare in svantaggio e che abbiamo portato un punto che alla fine ci teniamo stretto. E adesso la prima trasferta, si va in terra catanese, credo che tu ci vai da ospite, da ex. Sì, sicuramente il ritorno, quindi noi cercheremo sempre di dare il meglio per appunto strappare qualche punto almeno. Secondo te che Favara sarà in questo percorso? Sì, ci stiamo preparando bene, stiamo lavorando e speriamo di toglierci delle soddisfazioni. Stiamo
pronti per andare a giocare la partita da Cireale. I ragazzi si sono allenati bene tutta la settimana, recuperiamo qualche altro giocatore che non era presente nelle prime uscite del Favara, e quindi credo che andremo a giocarcela. Voglio ricordare quello che hai detto domenica scorsa, c'era una ciliegina che vagava. Ciliegina c'è, dobbiamo avere un po' di pazienza, ci sono delle situazioni burocratiche che stiamo sistemando, speriamo che tutto si risolva la prossima settimana, ma state sereni che la ciliegina c'è.